Il pesce sconosciuto Il pesce di dento C'è i denti Un pesce che ha i denti Eh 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 Bello Un pesce che ha i denti Si Ha pelle liscia Proprio liscia La pelle è liscia E la testa dura come un uomo. E ne arriveranno sempre di più, non so in quali altri mari si può trovare. E la testa dura come un uomo.